A perdere dalla pelle viva carne al vento, sul marciapiede cammino. In brandelli, in costanza, in compensazione, a mani e braccia che si abbandonano, in pelle malata che è e che senza ossigeno tuttavia brucia. Ossigeno, ossigeno, né rimedio né fiori, limoni che soffrono l'aria, il clima continentale dell'abbandono, si sfoglia sbogliata paderne, più intere piantagioni di tabacco. Nelle stanze lunghe, strette e fumose, negli alberghi, angoli gialliti degli ultimi vent'anni decaduti. Blister vuoti, accartocciati, urlano gli incubi di non più centrate abitudini all'esperienza corporea dell'abbandono. I muscoli anch'essi dedicati al più semplice sbilanciamento della rigidezza. O forme, tra pezzi oscillanti, i minuti d'avanzo, affatto portatori di mobilità, di scelta e la precisione della professionalità, della correttezza. Non ancora abbiano divergenze d'amore sensibili al tatto. Si parla la lingua delle scienze, si parla di cose, concetti oramai noti ai più, seppure non ben definiti nello spazio che ci contiene proprio adesso. E diverse patologie, tipologie, trattamenti e clienti. E io che sono, io che sento. Seduti, siamo in trasferta, siamo qui, con un'anima indolenzita, le fasi sono fasi lunari. Aggrappati alle inferiate come un ragno che non conosce amore né abbandono. La mia soffice rete, la tua notte lunga, qui fuori, qui fuori appena appena. Mi strisciamo zampette nere pelose sul calcestruzzo. Raccolgo denti, caduti, come briciole dal secondo piano. Briciole come pietra. Il mio pezzo di dente, il tuo calcedone è una strada. Depositi di neve, a elencare caratteristiche. Depositi di neve, bianca, bianca, bianca. La bianca soffice che respira, nel più feroce e doloroso silenzio. Aprite, aprite qualcuno. Grazie. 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 Grazie.